un'accoglienza così. Quanto è bello. Bravo! Perché sei modesto. Bello. Sei un modesto. Sei modesto. È proprio bello. È bello tutto, anche la giornata, che non è né caldo né freddo, sta benissimo. È bello tutto, di Bisaccio è bello tutto. È bella anche la storia di Bisaccio, che non lo sanno in giro, ma Bisaccio è un posto importantissimo nella storia d'Italia. È una delle località più antiche, dell'età del bronzo addirittura. Ci sono quasi un mese qua, bellissime. Qui ci sono stati i Longobardi, qui ci sono stati gli Svevi, Federico II, il castello. C'è stato il mondo, eppure fuori da Bisaccia non lo sanno. Continuano a essere ignoranti e non ne parlano. Ho il tremendo dubbio se devo chiamarmi bisacciaio o bisaccesi. Bisaccesi. Non lo sapevo, non c'è nemmeno su internet. Su internet non c'è nemmeno Bisaccia. Grazie. Sta scherzando. Per dire che ci sono delle cose belle, meravigliose, che ci si lascia sfuggire. Chissà perché tutti a pensare a cose famose, Capri e altre cose così, Portofino, e poi invece l'Italia è fatta di paesi, di meravigliosi paesi. L'Italia, come dice un vostro cittadino, è una paesologia, è una ricchezza di paesi incredibile, di parole, di dialetto, di poesia in dialetto, di musica dialettale splendida. E scusate se introduco così, perché voglio, è un atto d'affetto questo. Io non vado in posti sconosciuti, in posti lussureggianti o in posti, a me piace tantissimo andare dove c'è una cultura antica, e soprattutto la cosa a cui tengo molto e che questa cultura antica non muoia, perché i giovani, purtroppo molti giovani oggi, se ne sbattono completamente i coglioni, fanno tutt'altre cose. Se partirai per Itaca, ti aspetta un lungo viaggio e un mare che ti spazza via i remi del coraggio, la vela che si strappa nel cielo in tutto il suo furore, però per navigare solo, ragazzo, basta il cuore. Qui si tratta di vivere, non di arrivare primo, e al diavolo
primavera, io sono l'inverno. Stringi, stringimi ora, perché ho seri dubbi di essere. Che ho seri dubbi di essere eterno. Si mangiano le mani quelli che non ce l'hanno, che l'hanno conosciuta e non la rivedranno. Assassino, un anonimo cretino, una pianta, un verme, un fiato dentro un flauto che è sfiatato.